Grazie di avermi invitato, anche se la presentazione è eccessiva. Gracias por haberme invitado, aunque la presentación me parece que ha sido excesiva. Non sono un esperto di educazione o un teorico dell'educazione. Ni soy experto de educación ni un teórico de la misma. Invece la cosa che mi piace dire sempre, cominciando un incontro, è che ho visto tanta educazione, questo sì. Pero sí me gusta decir cuando comienzo un encuentro que he visto mucho educar. Anche quando abbiamo editato il libro in italiano, che ha per titolo Di padre in figlio, También cuando hemos publicado un libro italiano que tiene como título Di padre in figlio, De padre a hijo, e che in spagnolo invece è diventato L'arte di educare. y que en cambio en español ha sido traducido como El arte de educar. Quando l'ho scritto questo libro ho chiesto alla casa editrice che avesse come titolo Ho visto educare. Propuse a la casa que lo iba a editar que tuviera como título He visto educar. Perché mi sembrava un titolo che rendeva di più giustizia rispetto al contenuto, era più esatto come titolo. Porque me parece que ese título hacía más justicia al contenido y era más exacto. Perché io non ho particolari teorie da spiegarvi. Pues porque no tengo especiales teorías con las que explicar a nadie. E non ho nessuna ricetta che risolve il problema dell'educazione. Ni tampoco tengo recetas que resuelvan el problema de la educación. Però mi sembra che prima guardando mio padre e mia madre, Pero me parece que antes viendo a mi padre y a mi madre, quindi come figlio, y por tanto como hijo, poi 40 anni di insegnamento y después 40 años enseñando, e poi 4 figli, con 4 hijos, ho visto accadere delle cose che mi sembrano utili e che quindi racconto volentieri he visto acontecer cosas que me han parecido útiles y que por tanto con mucho gusto cuento. E quindi io sono uno che racconta quello che ha visto, non un teorico, ecco, lo volevo chiarire bene. Por eso quería aclarar que soy uno que cuenta cosas que ha visto y no un teórico. Ecco, vorrei allora cominciare prima con quasi con una battuta. Quiero comenzar casi con una broma. Perché io mi muovo molto e incontro tantissimi genitori e tantissime scuole. Porque veo continuamente a padres y a profesores, escuelas. E mi sembra soprattutto in questi ultimi tempi che dovunque ci sia una grande paura. Y me encuentro que en muchos lugares que existe un gran miedo. Negli insegnanti, nei genitori, negli educatori in genere. Padres, educadores, profesores, educadores en general. C'è una grande paura quasi che oggi sia impossibile educare e qualcuno lo dice anche. Y parece que incluso algunos lo dicen, que hoy es imposible educar. E questo lo registro ovunque, mi colpisce perché sono stato il mese scorso in Kazakistan oppure in Africa ed è lo stesso sentimento. Y me sorprende que, por ejemplo, he estado el mes pasado en Kazakistán y he estado en África y se oye lo mismo, es imposible educar. Allora, per tirarvi sul morale, per darvi coraggio, para levantarnos la moral, vi leggo 4 citazioni brevissime. Os leo 4 citas muy breves. La prima dice così: la primera dice: la nostra gioventù ama il lusso, è maleducata. Nuestra juventud ama el lujo, es maleducada. Prende in giro l'autorità e non ha rispetto per gli anziani. Se burla de la autoridad y no tiene respeto por los ancianos. I bambini di oggi sono dei tiranni. Los niños hoy son tiranos. La seconda dice così: la segunda dice: non c'è più alcuna speranza per l'avvenire del nostro paese. No existe esperanza para nuestro país. Perché la gioventù di oggi, se prenderà il potere domani, porque la juventud de hoy es la que asumirá el poder mañana, sarà insoportabile. Y será insoportable. Terribile.
terrible. La terza, Tercera, il nostro mondo ha raggiunto uno stadio critico. nuestro mundo está en un momento crítico. I ragazzi non ascoltano più i genitori. Los chicos no escuchan a sus padres. La fine del mondo non può essere lontana. No puede estar muy lejos el fin del mundo. Sembrano 3 citazioni del giornale di stamattina, Parece que podrían ser 3 citas de un periódico de esta mañana, ma la prima è di Socrate, pero la primera es de Sócrates, 470 a.C. 470 a.C. La seconda è di Esiodo Segunda, Hesíodo. e la terza, quella che dice la fine del mondo non può essere lontana, è un sacerdote dell'antico Egitto nel 2000 a.C. Y la que dice que el fin del mundo no puede estar muy lejos es de un sacerdote egipcio de 2000 años antes de Cristo. Per dire che il problema è vecchio, Con esto creo que queda ilustrado que el problema es muy viejo. ce la faremo anche stavolta. Yo creo que nos apañaremos esta vez también. Bene, allora provo a fare questo, invece che illustrare i contenuti del libro, Sí, en vez de, lo que voy a hacer es que en vez de ilustrar lo que está escrito en el libro, provo a dirvi le 3 questioni fondamentali che mi sembra percorrono tutti gli esempi e tutti gli interventi che il libro contiene. intentaré decir las 3 cosas fundamentales que atraviesan todos los ejemplos y todas las historias que hay en el libro. Poi avremo un momento per delle domande, no? Y después habrá un momento abierto de preguntas. Ecco, la prima questione, quella secondo me più decisiva, è questa. Para mí la primera cuestión, la más decisiva, es esta. Ho cercato di dirla scrivendo la dedica del libro, che ho dedicato a 3, ho scritto 3 dediche, la prima è ai miei genitori. La primera está en la dedicatoria del libro, que se le dedica a 3 personas, y la primera es a sus padres. E ho scritto così, Y he escrito así: ai miei genitori Dario e Clementina, a mis padres, Darío y Clementina, che mi hanno dato la vita que me han dado la vida e con essa il sentimento della sua grandezza e positività. y con ella el sentido de su grandeza y positividad, Non le trovo. junto a ella. Non le trovo, ci sono? E stanno? Están. Comunque le so a memoria, Ecco, se io avessi scritto soltanto la prima frase, Si hubiera escrito solo la primera frase, a mio papà, Dario e Clementina, che mi hanno dato la vita, a mis padres que me han dado la vida, avrei detto una cosa giusta, vera, habría dicho algo justo, verdadero, ma anche parziale, pero parcial. sbagliata. Perché gli uomini quando danno la vita non danno solo la vita, Porque los hombres cuando dan la vida no dan solo la vida, proprio perché non sono conigli o galline. porque no son ni conejos ni gallinas. Sempre gli uomini quando danno la vita danno insieme alla vita un certo sentimento della vita. Los hombres cuando dan la vida dan junto a ella un cierto sentido de la misma, Cioè educano. es decir, educan. Io questo l'ho imparato tanti anni fa leggendo sulla pagina della Scienza del Corriere della Sera, un giornale italiano importante. Yo esto lo he aprendido en una página de un periódico italiano, Corriere della Sera, en una página que era la que trataba sobre la ciencia. Ed è interessante perché non era il bollettino parrocchiale di Gesù, Y que no estaba en el boletín parroquial de Jesús, non era la predica del vescovo per i cattolici, ni era una homilía del obispo para los católicos. era la pagina della Scienza. Es la página científica. E un neuropsichiatra infantile Neuropsiquiatra infantil. scriveva questa osservazione, secondo me, decisiva, importantissima. Hacía esta observación importantísima, decisiva. Anzi, adesso forse ci sembra ovvia, allora, 30-35 anni fa, per me fu una scoperta. Ahora quizá nos parezca obvio, pero hace 35 años me parecía una cosa no dada por descontada. Bene, questo articolo diceva semplicemente questo. Questo neuropsichiatra diceva: per gli studi che ho fatto, per quel che vedo nel mio mestiere, Decía el neuropsiquiatra, por aquello que estudio y veo en mi trabajo, posso fare questa affermazione, che un bambino, un feto nella pancia di sua madre, puedo afirmar que un niño, un feto, un embrión en el vientre de su madre,
se vive per 9 mesi nel ventre di una donna contenta della vita, si vive 9 meses dentro de una mujer que está contenta y satisfecha en la vida, contenta della vita, della sua storia, della sua vocazione, contenta del marito, contenta del figlio più grande che ha già, de su vida, de su contenta historia, de su della vocación, gravidanza. de su marido, de su hijo mayor, de su embarazo. Ecco, un bambino, un feto che vivesse per 9 mesi nella pancia di una donna contenta, più facilmente sentirà la vita come una cosa grande, positiva, buona. Este feto con mayor facilidad sentirá la vida como una cosa grande, buena y positiva. Al contrario, se un bambino dovesse passare 9 mesi nel ventre di una donna che maledice la vita, Y al contrario, si tuviese que estar 9 meses en el seno de una mujer que maldice la vida, maledice il marito, maledice il figlio, maledice addirittura quella stessa gravidanza, maldice a la vida, al marido, al otro hijo, incluso su embarazo, molto più difficilmente sentirà la vita come una cosa grande e positiva. con mucha mayor dificultad sentirá la vida como algo grande y positivo. Ecco, può sembrare un'osservazione ovvia, e invece mi sembra che sia contenga il segreto dell'educazione. Podría parecer algo obvio, pero me parece que contiene el secreto del educar. Perché? Perché una donna che ha un bambino in pancia non ha il problema di educarlo. Porque una mujer que tiene en su seno un niño no tiene el problema de educarlo. Non può insegnargli niente. No le puede enseñar nada. Non gli può insegnare la Divina Commedia, che lo aiuterebbe tanto a essere spirituale. No le puede enseñar la Divina Comedia, que le haría muy espiritual. Non devi insegnargli a non dire le bugie, a fare il bravo. Ni a ser bueno, ni a no decir mentiras, etc. Eso no se lo puede enseñar. Lo educa vivendo. Lo educa viviendo. Lo educa comunicandogli, senza avere il problema di comunicarglielo, comunicandogli un certo sentimento della vita. Comunicándole sin tener el problema de tenerlo que comunicar un cierto sentimiento sobre la vida. Il problema che ha quella mamma, se vuole essere mamma e se vuole essere educatrice, è essere contenta lei della sua vita. Lo que tiene que tener esta madre, si quiere ser madre y quiere educar, es estar contenta ella de la vida. Se le cose stanno così, il grande segreto dell'educazione è non avere il problema dell'educazione. Si las cosas son así, el gran secreto de la educación es el de no tener el problema de la educación. Se uno ha il problema di educare i figli, è un problema. Si uno tiene el problema de educar a los hijos, es que tiene un problema. Perché, è la seconda osservazione capitale che voglio fare, l'educazione non richiede nessuna tecnica particolare, nessuna pedagogia particolare, nessuna psicologia particolare. Esta es la segunda cuestión, es que educar no necesita ninguna técnica particular, ninguna psicología particular, ninguna pedagogía especial. Forse è bene fare una premessa perché non vorrei sembrare completamente scemo. Hago una premisa para no parecer muy tonto, muy estúpido. Sono un insegnante, ho dato la vita per la scuola. Soy un profesor que ha dado la vida por la escuela. So quanti e quali problemi ci sono oggi nell'educare i figli. Sé cuántos problemas y cuáles son los problemas que hay en la educación hoy de los hijos. E so anche il valore di tanti strumenti pedagogici, psicologici. Non sto dicendo che è tutto uguale, tutto... Y sé el valor que tienen los instrumentos y las herramientas que hay psicológicas, educativas. No estoy diciendo que eso sea igual a cero. Io oggi voglio provare a descrivervi, a aiutarci a essere consapevoli della dinamica educativa nei suoi fondamenti. Yo quiero ayudar a entender cuál es la dinámica educativa en sus fundamentos. Poi tutti gli strumenti vanno bene. Y luego las herramientas Chiaro. que existen están fenomenal. Questa seconda cosa che dico l'ho imparata invece quando ero già padre di 2 o 3 figli. Esta segunda cosa la he aprendido cuando yo era padre de 2 o 3 hijos. Ed è un episodio che racconto sempre perché è il momento in cui credo io sono nato come educatore.
Y es una historia que cuento siempre porque creo que es el momento en el que yo he nacido como educador. È stato quando una domenica pomeriggio stavo correggendo i temi, io sono insegnante di italiano e storia, correggevo i temi dei ragazzi. Estaba un domingo por la tarde corrigiendo los trabajos de los chicos, soy profesor de historia y de literatura. No por la tarde, después de la comida. Después de comer. Perché Luego se lo explico. mi addormentavo continuamente. En la hora de la siesta. Esatto. E continuavo a addormentarmi e poi naturalmente ogni tanto ti svegli. In uno di questi risvegli improvvisi ho visto gli occhi di mio figlio vicino al tavolo, vedevo proprio solo i suoi occhi perché era alto così. Estaba dando cabezazos y cuando he levantado una de las veces la cabeza he visto que asomaban los ojos de mi hijo mirándome al borde de la mesa. E magari io avevo dormito per 2 o 3 minuti e lui era rimasto lì in silenzio a guardarmi. Quizás había estado dormido 2 o 3 minutos, pero él estaba con los ojos fijos mirándome. Io lo guardo come con l'aria di chiedere che cosa c'è, di che cosa hai bisogno. Y le miro preguntando ¿qué necesitas? ¿Qué quieres? Senza parlare, lo guardavo, pensavo che mi dovesse dire ho bisogno di qualcosa, mangiare, bere, dormire, il vestito, il gioco, boh. No hablaba, simplemente estaba mirándole esperando que me dijese necesito dormir, necesito comer, necesito jugar, necesito algo. Io lo guardo e lui mi guarda in silenzio. Nos miramos en silencio. Io lo fisso e lui mi sorride. Fijo la mirada y él me sonríe. E improvvisamente mi ha fulminato questa idea. Y me ha venido de una manera fulminante esta idea. Che in quel muto silenzioso sguardo, pieno di tenerezza, pieno di fiducia, que en aquella mirada silenciosa, llena de ternura y de confianza, mio figlio mi stesse facendo una domanda molto più radicale. Me estuviese haciendo una pregunta muy radical. Stesse esprimendo un bisogno molto più radicale dei bisogni concreti di ogni giorno. Y expresase una necesidad mucho más radical que las necesidades concretas de cada día. Ho avuto l'impressione sicura che mio figlio mi stesse chiedendo: papà, assicurami che valeva la pena venire al mondo. He tenido la certeza de que mi hijo, con sus ojos, con su mirada, me estuviera diciendo: papá, asegúrame que merece la pena venir al mundo. Io credo di essere nato come educatore quel giorno. Y creo que nací como educador en ese momento. Perché da quel giorno non sono più riuscito a incontrare lo sguardo dei miei figli senza sentire con assoluta chiarezza questa domanda. Porque desde ese momento no creo haber vuelto a ver los ojos de mis hijos sobre mí sin entender detrás, sin percibir detrás esta pregunta. E non sono più riuscito a entrare in classe senza sentire nello sguardo di 30 ragazzi questa domanda. Y ya siempre que he entrado en clase lo he hecho sintiendo también en mis alumnos esta pregunta. Consapevole o no, dichiarata o no, esplicita o implicita, ma c'è sempre. Sea consciente o no en ellos, declarada o no, explícita o implícita, consciente o inconsciente, siempre esta pregunta está en ellos. E lo dico forse con parole troppo semplici, ma mi sembra che siano chiare. Dico che i nostri figli, quando parliamo di emergenza educativa, l'emergenza non sono i figli. Y lo digo con palabras sencillas, pero quiero expresar que cuando hablamos de emergencia educativa, la emergencia no son los hijos. Perché i figli vengono al mondo fatti bene, vengono al mondo come Dio comanda. Porque los hijos nacen bien hechos, nacen como Dios manda. Se siete atei va bene uguale. Y aunque seáis ateos, es lo mismo. Mettete la natura al posto di Dio che va benissimo. Poned en vez de Dios a la naturaleza y vale lo mismo. Perché la sfida è veramente questa. È vero o non è vero che i nostri figli vengono al mondo esattamente come noi, i nostri nonni, i nostri bisnonni, come tutti gli uomini sono venuti al mondo? Porque el verdadero desafío es este. ¿Es verdad o no que nuestros hijos han venido al mundo como hemos venido nosotros, nuestros abuelos,
todos los hombres vienen al mundo. E cioè dotati di una io uso la parola che mi piace di più perché è una parola poetica, dotati di un desiderio. Yo me gusta expresarlo así, con una palabra que me parece poética. Vienen con un deseo. Chiamatelo desiderio, chiamatelo ragione, chiamatelo, i preti lo chiamano anima, chiamatelo come vi pare. Llámalo como queráis, deseo, razón, los sacerdotes hablan del alma. Cuore, la Bibbia usa la parola La cuore, palabra molto bella. lo llama corazón. Fatto sta che i nostri figli, siccome non sono galline o capre, hanno questa caratteristica. Y llamémoslo como queramos, pero nuestros hijos, que no son gallinas ni cabras, nacen con esta característica. Da quando nascono, anzi prima che nascano, dal ventre della madre, attendono, cercano una felicità grande, un bene grande. Desde que nacen, incluso antes de que nazcan, tienen dentro este deseo de esta felicidad grande. E quindi hanno bisogno di una grande speranza per diventare grandi. Por tanto, necesitan una gran esperanza para llegar a ser grandes. E da quando nascono fanno il loro mestiere, cioè cercano di rintracciare nella realtà qualcosa per cui valga la pena vivere, qualcosa di grande che soddisfi il loro desiderio. Y desde que nacen, hacen su trabajo, que su trabajo es buscar dentro de la realidad algo que sea grande y que satisfaga su deseo. Cioè fanno il loro mestiere, ci guardano sempre. Y hacen su trabajo, nos miran siempre. Quello sguardo di mio figlio, quel muto sguardo di mio figlio che aveva 5-6 anni, Esa silenciosa mirada de mi hijo que tenía 5 o 6 años. ho capito che era lo sguardo con cui sentiva il mondo già nel ventre della madre. He entendido que era el mismo sentimiento que tenía cuando ya estaba dentro del vientre de su madre. E quando lo porti a casa dall'ospedale, questo fagotto di 3 kg o 4 kg, di cui diciamo giustamente che non capisce niente, Y desde que lo traes del hospital con 3-4 kilos, este trozo de carne que dices que no entiende nada, justamente, per certi versi è vero, non capisce, ma per altri è vero il contrario, capisce tutto. en algún sentido es verdad, no entiende nada, pero en otro sentido no es verdad, lo entiende ya todo. Tu lo porti a casa, soddisfi il suo bisogno più elementare, mangiare, bere, dormire, Lo llevas a casa y satisface su deseo primario de comer, beber y dormir. ma intanto lui sta imparando da te un certo sentimento della vita che non lo lascerà più, determinerà la sua personalità. Mientras tanto está aprendiendo un sentido de la vida que nunca lo dejará y que además determinará su personalidad. Quando finalmente riesci a farlo addormentare, che dici adesso dormi, chiudi la porta piano piano perché non si svegli, e dici finalmente dorme, non è vero, ti guarda sempre. Y cuando ya has conseguido que se duerma y sales de la habitación sigiloso, cerrando la puerta, y dices por fin duerme, no es verdad, te mira. Ti gira per casa quando comincia a gattonare a quattro zampe, perso in un mondo sconosciuto. In realtà sembra che non faccia, appunto, viva nel suo mondo e invece ti guarda. Y cuando empieza a gatear por la habitación, observando todo, haciendo mil cosas y parece que está distraído en su mundo, no es verdad, te mira. I nostri figli ci guardano sempre. Nuestros hijos nos miran siempre. E la cosa interessante, forse non l'ho detto prima, è che se è così vuol dire che gli adulti sono sempre tutti educatori. Y si esto es verdad, significa también que los adultos siempre son educadores. Certo, qualcuno di noi, ed è un grande regalo, almeno per me, qualcuno di noi lo fa anche come professione, perché il genitore accetta la sfida dell'educazione, l'insegnante lo fa come lavoro, il prete qualche volta lo fa. Y todos educamos, algunos lo hacen como tarea, otros lo hacen como vocación, los sacerdotes no se sabe bien. Ma credo che se vi facessi alzare e ognuno di voi dice che professione fa, Y si os pusiera en pie y os preguntase a cada uno qué profesión tiene,
qualsiasi professione faccia, io gli direi stai qui a sentire perché ti riguarda quel che dico, perché anche tu educhi. Y fuera la que fuera, yo le diría, escucha lo que te estoy diciendo, porque hagas lo que hagas, tú educas. Ciascuno al suo posto, ma tutti educhiamo. Cada uno desde su lugar, su profesión, pero todos educamos. C'è qui il sindaco, no? Educa, Sta facendo il suo l'alcalde. lavoro, anche per il fatto stesso che è venuta qui oggi, è un segnale, è un segno importante, educa, dice una cosa. Y el alcalde, si viene aquí o si no hubiera venido, el gesto de cualquier cosa que digas, que hagas donde estés, es un gesto que educa. Perfino in assenza fisica si può educare, mandando un messaggio come quello del vescovo. Incluso sin la presencia física se puede educar. Por ejemplo, el mensaje que nos ha leído Jesús del obispo. E se ci fosse qui una commessa del supermercato, le direi anche lei educa, perché c'è modo e modo di dare il resto, di salutare il cliente, di preparargli la borsa della spesa, c'è modo e modo. Si hubiese una persona que trabaja en una tienda, le diría que también esta persona en su trabajo educa, porque hay una manera de atender, de dar el cambio, de meter las cosas en la bolsa, siempre se educa. Tutti abbiamo una immensa, grande, importante responsabilità educativa. Todos tenemos una gran responsabilidad educativa. Perché è il mestiere dell'uomo, quello che l'animale non fa, l'uomo lo fa, ed è l'educazione. Y es el trabajo del hombre, que el animal no tiene, pero que el hombre sí, educar. Bene, detto questo, allora ci sono una serie di conseguenze che evidentemente riesco solo a mettere in fila, a dirvi i titoli. Y dicho esto, voy a sacar una serie de consecuencias de los cuales voy a decir dos pinceladas. Per esempio, la prima conseguenza importante sarà questa: non abbiate paura. La primera es esta: no tengáis miedo. La paura è di tutti gli atteggiamenti che possiamo avere la più negativa in educazione. La paura distrugge l'educazione. El miedo es de todas las posibilidades que tenemos lo peor, porque el miedo destruye la educación. È vero che siamo in un mondo difficile, certo. È vero che i nostri figli oggi vivono una difficoltà non maggiore, però una presione sociale maggiore. Es verdad que vivimos en un mundo difícil, es verdad que nuestros hijos sufren una presión muy fuerte, muy grande, que quizá antes no se ha dado. Ma l'educazione, nel senso che ho detto prima, cioè diciamo la parola esatta, l'educazione come testimonianza è sempre possibile. Pero es verdad, en estas condiciones, lo que he dicho antes, que la educación en su verdadero sentido, que es testimonio, es posible. Gli ebrei facevano scuola ad Auschwitz. Los judíos abrían una escuela en Auschwitz. Quindi è possibile educare anche nella più difficile e terribile delle situazioni, se c'è un adulto. Por tanto, es posible educar en la más terrible de las circunstancias si existe un adulto. Allora il problema dell'educazione, l'emergenza educativa, finiamo il ragionamento, non sono i figli, loro vanno bene. Por tanto, el problema educativo no está en los hijos, ellos están bien. Loro fanno il loro mestiere, ci guardano. Ellos hacen su trabajo y es el de mirarnos. Il problema è che cosa vedono quando ci guardano, cioè il problema siamo noi adulti. El problema es lo que ven cuando nos miran, el problema somos nosotros, los adultos. Il problema è quando i figli ci guardano e ci chiedono papà, assicurami che valeva la pena venire al mondo, che ragioni diamo loro, che ragioni testimoniamo per mostrargli che la vita è una cosa grande, buona, vera, bella. El problema es que cuando nuestros hijos nos miran y nos dicen, asegúrame papá que la vida tiene un sentido, la cuestión es si nosotros tenemos razones que darles de que la vida es verdadera, que es justa, que es bella y es grande. Semmai se c'è un'emergenza educativa mi sembra è proprio la pressione sociale che subiscono, cioè l'aria che respirano è negativa, molto negativa. Y si existe un problema, una emergencia educativa, tiene que ver con la presión social, porque el aire que se respira socialmente es muy negativo. Cioè, faccio sempre questo esempio perché mi sembra chiaro. Mi sembra di aver capito una cosa importante, una differenza importante tra la mia generazione e quella dei nostri figli. Y me he puesto a poner este ejemplo.
para ilustrar que existe una diferencia grande entre mi generación y la de mis hijos. Perché in qualche modo tutte le generazioni all'età dei 15 anni, 20 anni hanno sentito le istituzioni come negative. Porque siempre a los 15, 20 años se ha sentido la istitución como algo negativo. Cioè anche noi abbiamo detto a 14 anni, a 15 anni, a 20 anni abbiamo detto il mondo fa schifo. También nosotros cuando hemos tenido 14, 15, 20 años hemos dicho el mundo es una mierda. Brava. Brava. La traduttora è perfetta. Me interpreta. Allora posso dirlo anch'io, eh? Sì. Dasco. Cioè quería decir dasco. Abbiamo gridato per 20 anni il mondo fa schifo, la Chiesa fa schifo, la famiglia fa schifo, la società fa schifo, ma noi cambieremo questo mondo. Nosotros decíamos el mundo, la familia, los amigos, la sociedad, la iglesia, todo da asco, pero nosotros cambiaremos el mundo. E tutte le generazioni in qualche modo hanno vissuto questo slancio nel sentirsi responsabili di una novità da portare. Y todas las generaciones han sentido este ímpetu y la responsabilidad de tener algo que cambiar. Questa è la prima generazione che invece dice così: il mondo fa schifo, la Chiesa fa schifo, la famiglia fa schifo, la scuola fa schifo e anch'io faccio schifo. Pero la generación actual es la primera que dice: la familia da asco, la iglesia da asco, la escuela da asco, la sociedad da asco, pero yo también doy asco. È una generazione che non si piace, Es una generación non si stima, que no se estima, que no se gusta a sí misma. e bisogna cercare di capire questa questione se vogliamo parlare di educazione e cominciare a fare educazione. Tenemos que entender esto si queremos comprender qué es la educación y comenzar a educar. In questo senso siamo di fronte a un'emergenza e a una novità terrificante da un certo punto di vista. A me fa veramente paura, non fa paura internet. Y a mí me parece que este punto es el que tenemos que tener claro, porque que esto no esté claro me da miedo, no me da miedo internet. Fa paura una ragazza di 15 anni che non può andare in piscina, non può fare teatro perché non può spogliarsi, altrimenti tutti vedrebbero i tagli che si fa sul braccio. Da miedo que hoy una chica de 15 años no pueda ir a la piscina, no pueda hacer ciertas cosas porque le da vergüenza desnudarse, mostrar los brazos, porque se ve que están todos llenos de cortes que se hace. Mi fa paura vedere un gruppo di ragazzi di 14 anni che esce al sabato sera, ma non esce più come noi per divertirsi. Me da miedo ver a chicos de 14 años que salen los sábados por la noche, pero que no salen para divertirse como hacíamos nosotros. Perché noi uscivamo per divertirci, poi magari esageravi e ti ubriacavi, ma era evidentemente un errore, una scemenza. Y nosotros salíamos para divertirnos, evidentemente, luego nos exagerábamos, nos emborrachábamos, pero era evidente que era una estupidez. Questi escono per star male, lo sanno, lo programmano e lo desiderano, lo cercano, escono per andare a star male. Y ellos salen para estar mal, lo saben, lo deciden, lo programan y salen con este fin, estar mal. La domanda che mi faccio e che faccio sempre è proprio questa: di che cosa si sente colpevole una generazione che non si piace, che si punisce in questo modo? Y la pregunta que me he hecho es: ¿de qué se siente uno culpable? Esta generación que no se estima, que no se gusta y que se castiga. Che sembra non voler vivere o non voler vivere bene, non ha ragioni sufficienti per vivere bene, per vivere contenta. Y que parece que no quiere vivir, que no tiene suficientes razones para vivir contenta. Io credo che la risposta ci debba far tremare. Creo que la respuesta nos tiene que hacer temblar. Perché questa cattiveria contro se stessi, questa violenza contro se stessi, è figlia della tristezza che vivono. Porque esta violencia contra sí mismo es
hija de la tristeza que viven. E la tristezza che vivono è figlia della nostra. Y su tristeza, la tristeza que viven estos chicos, es hija de nuestra tristeza. E allora la grande responsabilità che abbiamo, mi sembra, è quella di cominciare noi a chiedersi che risposta diamo noi a noi stessi sulla ragione per cui vale la pena vivere. Por tanto, la gran cuestión es qué respuesta nos damos nosotros ante la pregunta de qué razón hay para vivir. Date la risposta che volete, non è, io qui non presumo neanche di parlare con gente che va in chiesa o che ha la fede. Daros la respuesta que queráis. Yo no estoy dando, por supuesto, ni presumo de que aquí estoy hablando a personas que son de fe o que van a la iglesia. Io sto dicendo un dato naturale con cui tutti dobbiamo fare i conti e dare le nostre risposte responsabilmente. Estoy poniendo un dato natural que es común a todos, que es dar respuesta a algo que ellos tienen. Vi faccio un esempio che mi è successo l'altro ieri a scuola. Un ejemplo que me pasó el otro día en la escuela. Ho letto con un gruppo di ragazzi di terza liceo, quindi 16 anni. He leído con un grupo de 16 años. Un centinaio di ragazzi che frequentano la mia scuola e quindi c'è di tutto, Ante 100 chicos que son de mi escuela y que hay de todos los tipos. E discutevamo della vita, dei valori, gli ideali, insomma tutte queste Y cose. hablábamos de la vida, valores, ideales, todo esto. A un certo punto, per farmi capire su come immagino io la vita e l'educazione, ho raccontato la storia dell'uovo di aquila. Y para hacerme entender, he contado el cuento, la historia del huevo del águila. Lo conoscete? ¿No? ¿La conocéis? È abbastanza famoso. La racconto brevissima. C'è un uovo di aquila che finisce per errore in un pollaio. Existe un huevo de águila que acaba por error en un gallinero. E quando si aprono le uova escono i pulcini e tutti i pulcini fanno il loro mestiere, cominciano a beccare per terra a cercare da mangiare, a cercare il verme quotidiano. Y cuando eclosiona el huevo salen los pollitos y hacen su trabajo cotidiano, que es comer gusanitos. E tutti sono felici e contenti, ma quello lì che è uscito dall'uovo di aquila sta male. Todos están muy contentos, salvo aquel que ha nacido del huevo del águila. Che sta male. Que está mal. Soffre, proprio soffre. Non sa perché. Sufre y no sabe por qué. E la mamma gallina gli chiede: cosa c'hai da star male? Cosa ti manca? La madre gallina le dice: ¿qué te pasa? ¿Qué te falta? Con tutti i sacrifici che abbiamo fatto io e Con il gallo todos los per tirarti in sacrificios alto, que hemos hecho por ti, che stiamo lavorando per te. trabajamos para ti, C'hai sempre il vermetto quotidiano. siempre tienes tu gusanito a punto, Non hai il diritto di essere triste. no tienes derecho a estar triste, Ma lui sta male. pero él está mal. Nella peggiore delle ipotesi lo mandano dallo psicologo. Y en el peor de los casos le mandan al psicólogo. Provate a pensarci, ma se volete vi faccio le statistiche. Pensad lo que queráis, pero si queréis os doy estadísticas. E d'altra parte quel pulcino di aquila, quell'aquilotto, sta male, non sa il perché. Dovrebbero saperlo gli adulti il perché. Le galline dovrebbero saperlo. Y esto deberían saberlo las gallinas. Él no debería saberlo, pero él está mal. Finché un giorno, disobbedendo, questo è interessante, invece che guardare per terra a cercare il verme, alza la testa e vede per la prima volta il cielo. Hasta que una vez desobedeciendo, y esto es importante, desobedeciendo, en vez de mirar hacia la tierra buscando el gusanito, mira hacia el cielo. E comincia a piangere. Y comienza a llorar. È sconvolto perché non sa perché, ma tra il suo star male e il cielo c'entrano. C'è qualcosa per cui lui si sente attratto misteriosamente, ma sente insomma che c'è qualcosa che lo riguarda tra lui e il cielo. Y no sabe por qué, pero siente como una conmoción, porque aún sin entender por qué, entre lo que él siente y el cielo que acaba de mirar, hay algo de atractivo. E non sa il perché, ma da quel giorno, appena può, tira sulla testa e guarda il cielo. No sabe por qué, pero desde ese día, siempre que puede, levanta la cabeza y mira al cielo. E la mamma gallina? Y la madre gallina, cosa fai con la testa per aria? ¿qué hace con la cabeza mirando al cielo? Hai studiato, hai fatto i compiti? ¿Has estudiado la tarea? Ma lui non ce la fa. Y
Y él no puede. Non può occuparsi del verme, No puede estar con el gusanillo, perché ha questa attrattiva per il cielo. porque le atrae el cielo. Finché un giorno sta guardando il cielo e accade il miracolo. Hasta que un día, mirando al cielo, acontece un milagro. Vede un'aquila Ve un águila e improvvisamente capisce. y de una manera inmediata entiende. Capisce che lui non è fatto per il pollaio, è fatto per il cielo. Io sono un'aquila. Y entiende que no está hecho para un gallinero, sino que está hecho para el cielo. Entiende que es un águila. E se ha coraggio sufficiente, magari disobbedendo agli orari del pollaio, Y si tiene el coraje suficiente, quizá desobedeciendo hasta los horarios. magari uscendo di notte, arrampicandosi sul tetto del pollaio e provando a volare, Quizá escapándose por la spaccandosi le ossa noche, tutte le volte perché cade subiéndose per al terra. techo, probando, quizá cayéndose y rompiéndose alguna patilla. Ma lui deve volare, non può Pero fare él diversamente. debe volar, no puede hacer de una manera diferente. E un giorno avviene il miracolo dell'educazione. Y un día acontece el milagro de la educación. Nessuno sa perché. Nessuno sa perché quel giorno lì, ma viene il giorno in cui fa l'ennesimo tentativo, prova a volare e invece che schiantarsi per terra, vola. Y un día acontece el milagro de la educación, no se sabe por qué, pero un día se vuelve a lanzar y no cae contra la tierra, sino que levanta el vuelo y vuela. Quando ho raccontato questa storiella ai miei alunni, si è alzata una ragazzina di 15 anni piangendo Cuando he contado esta historia, una chica de 15 años se ha levantado llorando e mi ha detto: ma i nostri genitori sono tutti galline. y me ha dicho, pero llorando me ha dicho, pero todos nuestros padres son gallinas. Il problema di questi figli è che se stanno male, noi li rimproveriamo, invece che accompagnarli nel grande desiderio che vivono, li rimproveriamo addirittura. Y el problema es que nuestro es que muchas veces cuando estos chicos están mal, nosotros les regañamos. En vez de acompañarles en este descubrimiento de ser águila, nosotros les regañamos. E invece che lavorare perché siano contenti, come dovrebbe essere, En vez de perché è la trabajar nostra para que estén responsabilità, contentos, que es nuestra responsabilidad, lavoriamo perché si accontentino. Non so il spagnolo com'è, Sì. ma in italiano è ben diverso. sí, trabajamos para que se acontenten, no sé si dice bien, en vez de que se conformen, en vez de estar contentos. Pensa a studiare adesso. Piensa que tienes que estudiar ahora. Lo dico in un altro modo. È interessante questo esempio perché qual è il mestiere dell'adulto in questa storiella? Y es importante porque ¿cuál es el trabajo, la tarea del adulto en este cuento? È facilissimo. Deve solo volare. Es muy fácil, debe solo volar, Deve solo fare l'aquila lui. hacer el águila él. Perché suo figlio, se lo vede volare, non può non desiderare volare. Porque Non può. si tu hijo te ve volar, no puede no desear volar. La dinamica educativa fondamentale è questa. Es la dinámica educativa fundamental. Adulti che volano risvegliano nei figli, negli alunni, nei bambini lo stesso desiderio, la stessa natura. Il bambino risveglia il proprio cuore davanti a un cuore grande che vola. Los hijos, cuando alumnos, niños, cuando despiertan su corazón y su deseo de volar cuando ven a los adultos, padres, educadores que vuelan. Ma un cucciolo di aquila, un piccolo di aquila in un pollaio che vede solo galline, Pero una cría de águila Come en un fa? gallinero que ve solo gallinas, ¿qué puede hacer? come fa? Sta solo male perché sta male, ma non sa perché. Está mal, pero no sabe por qué. La gallina dice che è colpa sua che è un figlio ingrato e stronzo. La madre piensa, la gallina, que es culpa del chico, que es idiota y no Il sabe. professore a scuola gli dice stronzo che non studi, lazzarone. Y lo mismo, eres un vago en la escuela, eres un tonto, no te enteras de nada. Il prete che lo vede passare gli dice peccatore, stronzo. Y el sacerdote lo mismo, eres un pecador imbécil. Allora cosa fa? Si ¿Y fa él le, qué si fa hace? le canne, Y él pues se corta, si borraccia, se emborracha. per forza. Mi sembra che dobbiamo veramente invertire una dinamica che è anche molto più semplice di quel che crediamo.
Tenemos que invertir la dinámica, que es mucho más sencillo de lo que pudiéramos pensar. Allora, mamma mia, allora provando a mettere in fila alcune cose velocissime, poi taccio, dico questo. Allora, non abbiate paura di sbagliare. Primera, no tengamos paura de equivocarnos. Per due ragioni. Por dos razones. La prima è che in educazione si sbaglia sempre. La primera es porque en educación nos equivocamos siempre. Cioè, se uno ha paura di sbagliare, non fa altro che sbagliare di più, ma sbaglia sempre. L'educazione è un tentativo creativo. Ogni giorno bisogna tentare, rischiare. La educación es un intento creativo. Cada día hay que intentar. Perché quel che va bene oggi in educazione non va bene domani. Porque lo que vale para hoy no vale para mañana. Quel che vale per Stefano non va bene per Andrea. Lo que vale para Esteban no vale para Andrés. Quel che vale al mattino non vale la sera. Lo que vale para la mañana no vale È para un la tarde. casino pazzesco. Es una locura. E ognuno deve guardare negli occhi suo figlio, il suo alunno, la sua classe e tentare la cosa che gli sembra più buona. Y cada uno tiene que mirar a su hijo, a su alumno, intentar lo que le parece que es bueno probar. Poi sbagliare si sbaglia. Io credo che i primogeniti, poveretti, pagano sulla propria pelle sperimentazioni psicopedagogiche folli di due poveri cristi di 25 anni che devono imparare a fare i genitori. Sono due deficienti, si trovano papà e mamma e devono inventarsi le cose. Dos padres que son primerizos se encuentran con sus hijos, intentan cosas de locos para atinar y saber responder a la batalla de cada día. Per fortuna poi, se vuelven locos normalmente. Per fortuna poi il secondo vede la fine che fa il primo e prende qualche curva, riesce a difendersi abbastanza bene. Y luego en el segundo ya uno lo ve de manera diferente, ve que no le ha ido tan mal con el primero y hace algunos adelantos por la derecha, se permite. Il terzo è uno spettacolo. Y el tercero ya es amor y lujo. Non si sa dove si nutre, dove si veste, dove dorme, dove mangia, ma diventa grande. No se sabe dónde duerme, dónde come, dónde se viste, dice, pero crece. Per cui uno capisce che l'educazione era facile anche col primo se stava un po' più leggero, no? Y entonces uno entiende que quizás la educación era también fácil al primero, que podía haber sido de otra manera. Comunque il segreto è sbagliate pure, perché i figli vi perdonano, ci perdonano molto di più di quello che pensiamo. Por eso os digo, equivocaos, porque los hijos nos perdonan mucho más de lo que pensamos. Sanno benissimo da quando hanno 3 anni che siamo almeno peccatori quanto loro. Saben desde los 3 años que somos al menos pecadores como ellos. Non c'è niente di più patetico di un adulto che fa finta di essere perfetto. No hay nada más patético que ver a un adulto que quiere aparentar que es perfecto. I nostri figli ci perdonano, quel che fa fatica a perdonarci invece è quell'atteggiamento che ho descritto prima, è l'assenza di speranza, l'assenza di grandi ideali. Y nuestros hijos nos perdonan aquello que nosotros nos cuesta perdonar, que es la ausencia de esperanza, la ausencia de ideales. La seconda cosa che mi viene da dire è cerchiamo di volergli bene. La segunda cosa que yo quiero decir es que intentemos quererles bien. Spero di non fare arrabbiare nessuno. Espero que nadie se enfade. Perché figuratevi se mi permetto di dire che non volete bene ai vostri figli. Porque pensad que no me voy a permitir decir que no queréis bien a vuestros hijos. Però quando diciamo questa frase dobbiamo imparare a fermarci un attimo, fare un bel respiro e capire cosa stiamo facendo. Pero cuando decimos esta frase tenemos que pronunciarla, respirar tranquilamente y pensar qué es lo que estamos diciendo. Cioè io vi sfido veramente a pensare a che cosa vuol dire voler bene. Os desafío a que penséis qué significa querer bien. Io che ho avuto la fortuna di un'educazione cattolica. Yo que he tenido la suerte de recibir una educación católica. La suora, quando ero piccolino, mi ha insegnato che in questo sta l'amore, che Dio ci ha amati per primo mentre eravamo ancora peccatori. La monja nos enseñó que esto era el amor, que Dios nos ha amado
todavía cuando nosotros éramos pecadores. Ma questa è la definizione dell'amore vero tra gli uomini. Y Sempre. esta es la definición del amor verdadero entre los hombres, siempre. L'amore è misericordia El o amor- non è. ¿El amor es misericordia o no es amor? L'amore è un perdono. El amor es perdón. Cioè l'amore è dire all'altro io darei la vita per te adesso. El amor es decir al otro, yo daría la vida por ti ahora. Io darei la vita per te prima che tu cambi. Yo daría la vida por ti antes de que tú cambies. Dobbiamo imparare ad amare, cioè a rovesciare i termini del problema, perché noi diciamo ai figli Tenemos que aprender a amar y tenemos que dar la vuelta al problema, porque nosotros solemos decir a los hijos, certo che io e il papà ti vogliamo bene, io e la mamma ti vogliamo bene, lo diamo per scontato. damos por descontado, le decimos al hijo, es verdad, papá y mamá te queremos bien. Anzi, magari aggiungiamo con tutti i sacrifici che abbiamo Y fatto. normalmente añadimos con todos los sacrificios que he hecho por ti, tal, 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 tal. E poi, dato per scontato l'amore, è come se gli dicessimo questa frase: ma io e il papà, quanto bene ti vorremmo se tu cambiassi. Y dando por descontado este amor, le decimos al chico, pero papá y mamá, ¿cuánto te querríamos si tú cambiaras? Che è come dirgli: non possiamo volerti veramente bene, conciato così. Es como decirle, no podemos quererte bien como estás ahora. È tutto qui. Todo está aquí. Per me l'educazione comincia quando un adulto guarda suo figlio, il suo alunno e gli vuol bene, lo abbraccia, lo perdona prima di ogni cambiamento e di ogni risultato. La educación está aquí cuando un adulto mira a su hijo, a su alumno y le ama antes de que haya cambiado. Non ce ne accorgiamo e pensiamo di volergli bene, ma giorno dopo giorno, per mesi, per anni, gli diciamo: io potrei volerti bene, uso la formula delle mamme, io potrei volerti bene se tu prendessi almeno la sufficienza, brutto disgraziato, che da quando hai 6 anni la maestra mi ha detto che sei intelligente ma non ti impegni. Questa è la formula generale, Yo te querría almeno bien, europea. pero te querría, sobre todo si dejases de hacer el idiota y aprobases todo, porque desde tienes 6 años me han dicho en la escuela que eres muy inteligente pero que no haces nada. Quel se lì uccide l'educazione e trasforma il voler bene in ricatto. Y este si tú, etcétera, es la fórmula en la que se transforma el amor en un chantaje. E pensiamo che a furia di dirlo possiamo convincere i nostri figli. Y podría parecer que por cuanto más lo repetimos, podremos convencer a nuestros hijos. Non funziona così, funziona al Pero contrario. funciona lo contrario. Perché per essere buoni bisogna essere molto felici. Porque para ser buenos es necesario ser felices. Allora, se qualcuno mi perdona, io allora provo veramente a essere buono, Porque a cambiare. si alguien me perdona, es cuando yo intento cambiar. Ma se uno mi dice ti vorrò bene quando sei come dico io, quando sei diverso, io non ce la faccio. Pero si uno me dice yo te querré cuando seas distinto, cuando cambies, yo no puedo. Bisogna saperli perdonare in questo modo. Hanno bisogno di adulti che li guardano così. Necesitan adultos que les miren así. Tra l'altro la cosa vale per tutti e pensate all'insegnante. Pero esto vale para todos, pensad en los profesores. È come l'insegnante che l'altro giorno a scuola sono entrato, stavano facendo i scrutini per i voti. Estaban evaluando a los alumnos en la escuela. Io sono il rettore della scuola. Soy el director de la escuela. Entro e c'è un insegnante, donna naturalmente, di inglese. Entro y a una mujer de inglés. Naturalmente non è una cattiveria, Naturalmente no es una maldad. L'insegnante di inglese entra, rettore, apre il registro e mi fa vedere la situazione della classe, un disastro. Y dice, director, hable el cuaderno de notas y me enseña la situación de su clase, un desastre. Tutta piena di voti rossi, noi segniamo i Todos- rossi, i voti insufficienti. Todos en rojo, que son los insuficientes. Podría ser mi cuaderno. E la professoressa mi dice, guardi qui, questa non è una classe, è un cimitero. Y dijo, mire usted aquí, esto no es una clase, es un cementerio. E io ho detto, bene, qui comincia il nostro lavoro. Y dije, bien, aquí comienza nuestro trabajo. Il nostro lavoro è che fino
fino all'ultimo giorno, il 12 giugno, all'ultima ora, noi a questi ragazzi grideremo Lazzaro, vieni fuori. Nuestro trabajo es este, porque hasta el 12 de junio, a última hora, nuestro trabajo es decir, Lázaro, levántate. E lei si arrabbia un po' e mi dice no, in questa situazione è impossibile. Se enfada y me dice, no, en una situación así esto es imposible. E io le ho detto, no, lo so che manda già cattivo odore. Y yo he dicho, no, ya lo sé, huele mal. Lazzaro, ma Lazzaro. noi fino all'ultimo giorno proviamo a tirarlo fuori. Pero nosotros hasta el último día intentaremos levantarle, sacarle adelante. E devi anche ringraziarli, Y tienes que darle las gracias, perché se erano già bravi, già istruiti, già educati, porque si ya fueran estupendos, estuvieran educados e instruidos, non venivano a scuola e tu eri senza lavoro. no vendrían a la escuela y tú no tendrías trabajo. Cioè un insegnante che si lamenta all'inizio dell'anno perché la classe è ignorante, ma è meglio che cambi lavoro, no? Una persona que se queja de su clase al principio del curso porque su clase es ignorante, mejor que cambie de trabajo. Non ha capito qual è il suo No ha mestiere. entendido cuál es su trabajo. È come un contadino che arrivasse non so, in questa stagione nel vigneto e dice che merda, non c'è l'uva. Es como si fuera un labrador que va ahora al campo y dije, pero qué mierda, no hay uvas. Capite? Bisogna che questi si sentano semplicemente accolti per quello che sono. Poi c'è tutta la strada per educarli. Es necesario que se sientan acogidos por lo que son y luego está todo el camino para educar. Ultima battuta sull'educazione ai valori. Un Quella che último riguarda comentario a la educación sobre los valores. E io su questo faccio molta fatica, Me cuesta mucho, perché ho l'impressione che l'educazione anche cattolica sia storta, c'è qualcosa che non va. porque me parece que hay algo torcido en la educación, también la católica. Sei libero di replicare. Perché mi sembra che l'educazione cattolica un po' moralista funziona così. Parece que la educación católica, un poco moralista, funciona así. Io vado per strada col mio bambino per mano e a un certo punto mi scappa l'occhio, vedo Zaccheo sull'albero, sul sicomoro. Voy con mi niño de la mano y a un cierto punto veo a Zaqueo encima de un árbol, sicomero. Ecco, l'educazione cattolica sbagliata secondo me è che io dico a mio figlio, guarda Zaccheo, tu quello lì non lo devi frequentare mai. La educación católica sería así. Yo voy con mi hijo y veo a Zaqueo y dice, mira aquel, mira a Zaqueo. Guai a te se ti vedo una volta salire sull'albero e andare da Zaccheo. Nunca te juntes con ese, no quiero verte nunca cerca de él, a ver si te veo alguna vez subido al árbol con él. Anzi, ricordati che devi fare il contrario di quello che fa lui. Es más, acuérdate que tienes que hacer lo contrario a lo que hace Zaqueo. E adesso non guardarlo neanche. Y ya ni le mires. Andiamo in chiesa. Vamos a la iglesia. Io per educazione cattolica intendo un'altra cosa.